Cronache Trevigiane, un programma in collaborazione con Un'Industria Treviso, Casatella Trevigiana DOP, provincia di Treviso. Z Group, Communication by Image. Ben ritrovati cari amici di Cronache Trevigiane, come testimonia questo cesto siamo all'interno di Fiori d'inverno, più precisamente 17ª mostra del radicchio rosso di Treviso qui a Zero Branco, un evento importantissimo, con noi anche gli amici del gruppo Colmelli che sono davvero bellissimi e variopinti, e insieme a noi il presidente della Proloco Massimo Lunardi, che è un po', buongiorno a te, un po' il fautore, no? Proloco da 17 anni porta avanti questo evento, lo porta avanti bene. Novità di questa edizione, Massimo? Novità, oggi sono presenti tutti i colmelli di Zero Branco, il folklore non deve mancare in queste manifestazioni. La Proloco promuove il prodotto tipico della terra, perché senza i prodotti della terra non si può continuare. Ecco, il prodotto della terra che qui a Zero Branco ha tra l'altro un ruolo particolare anche dato dall'allestimento che avete scelto. Proprio all'ingresso voi avete deciso di dare spazio a una bellissima mostra mercato che però richiama anche un po' i metodi produttivi. Esatto, la mostra mercato deve essere l'ingresso di tutta la manifestazione, la prima ad essere vista, con la fontana una volta dove il radicchio veniva messo per lavaggio. Ecco, e voi avete dato spazio in particolare al radicchio tardivo, ma in cucina che cosa ci preparerete? Perché qui c'è un grandissimo stand gastronomico. Si partono dagli antipasti a base di radicchio, i primi con risotto radicchio rosso di Treviso IGP tardivo, per passare ai secondi, poi anche il dolce radicchio e la birra a radicchio, quindi tutto a base di radicchio rosso di Treviso. Ecco, per il quarto anno consecutivo voi siete parte di Fiori d'inverno. Di che cosa si tratta e quindi quali vantaggi anche offre o vi ha offerto questo tipo di sodalizio con altre 11 mostre? Fiori d'inverno è un progetto tra le Proloco limitrofe, dove il radicchio è il prodotto tipico. Noi siamo la nona tappa su 12 tappe, e quindi è un connubio dove tutte le Proloco seguono la stessa direzione, e quindi il radicchio viene valorizzato con le stesse tipologie in tutte le Proloco. Massimo, in vostra compagnia fino a quando? Fino a domenica 17, quindi in questi 2 weekend non mancate, venite tutti a Zero Branco. Ecco, e con l'invito della Proloco e degli amici dei Colmelli che sono qui con me, io vi lascio al primo servizio di Cronache Trevigiane e poi tornate qui a Zero Branco, perché avremo un altro gruppo interessante e con noi ci sarà il primo cittadino di Zero Branco. Veneto Banca è una popolare antica, nasce nel 1877 ed è profondamente radicata nel territorio. I nostri prodotti e anche i nostri servizi sono il frutto del dialogo, ma soprattutto della conoscenza che abbiamo della nostra clientela. Per un'azienda la differenza la fanno i servizi ed i prodotti che offre al mercato di riferimento. Questo vale anche per Veneto Banca, che con accurata flessibilità propone ai propri clienti dei prodotti assicurativi che hanno come missione quella di generare e tutelare i risparmi delle famiglie. Si chiamano tra gli altri Young, Vantaggio Previdenza e Vantaggio Investimenti Platinum. Young nasce per garantire il futuro dei propri figli attraverso un capitale creato con l'accantonamento periodico di piccole somme. Il soggetto, contraente assicurato, potrà essere il genitore o il nonno, ma il beneficiario finale sarà sempre il figlio, il quale potrà scegliere fra il capitale in un'unica soluzione oppure richiedere una borsa di studio liquidata attraverso 5 assegni annui rivalutabili. Young inoltre, nel caso di disoccupazione del contraente, concede l'esonero dal pagamento dei premi per un'annualità. Vantaggio Previdenza è invece una rendita privata, indispensabile per vivere sereni e mantenere il proprio tenore di vita anche al termine dell'attività lavorativa. Con Vantaggio Previdenza puoi accantonare ogni anno i tuoi risparmi, secondo un piano di investimento adeguato alle tue esigenze e al tuo reddito. Il vantaggio è quello di poter definire con largo anticipo l'ammontare minimo della rendita. Per chi ama le polizze sicure e innovative, ecco Vantaggio Investimento Platinum, in grado di garantire la crescita costante del capitale investito, senza rischi di perdite finanziarie. È un prodotto flessibile che ti consente di decidere liberamente la durata del tuo investimento, beneficiando delle garanzie esclusive dei prodotti assicurativi.
Con Vantaggio Platinum si può gestire in libertà il risparmio, con comodi versamenti sospendibili in ogni momento e allo stesso tempo si può investire i risparmi in sicurezza, proteggendoli dalle oscillazioni dei mercati finanziari. La forza di Veneto Banca è il suo sguardo rivolto sempre al territorio per riuscire ad interpretare le esigenze dei propri clienti offrendo loro una risposta su misura. Proponiamo soluzioni personalizzate per soddisfare al meglio le esigenze della famiglia e delle piccole e medie imprese in particolare. Il successo nostro di oggi si basa su questo lavoro e dura ormai da più di 100 anni. Ed eccoci rientrati, come promesso con me il sindaco di Zero Branco e dietro di me gli amici della confraternita del Tabarro. E partendo proprio dalla presenza di questi amici, sindaco, rappresentano un po' le tradizioni. Guardi, il radicchio di Treviso si può fare soltanto in un certo modo, quel modo proviene dal passato ed è in acqua, all'oscurità e sistemandolo in modo che sia verticale. Questo soltanto chi lo lavora da molti anni sa farlo e trova e rende un prodotto competitivo sui mercati internazionali, quindi molta tradizione con le novità tecnologiche di oggi, di questi anni. Ecco sindaco, proprio questa mattina parlando con i volontari della Proloco di Zero Branco si è detto che sempre di più anche l'attenzione dei mezzi di comunicazione nazionale si focalizza anche su questi eventi, cioè per esempio proprio questa mostra è stata citata sulla stampa, è finita su Rai 2 questa, ma Fiori d'inverno in generale, quindi questa rassegna di 12 eventi. L'Italia per collocazione, per tradizione, per cultura è uno dei migliori posti al mondo. Se voi pensate alla cucina italiana, se pensate al made in Italy, dei prodotti agroalimentari, non abbiamo uguali. Progressivamente miglioreremo, sempre però nel solco di come le cose vanno fatte bene. E speriamo che un domani Zero Branco diventi il distretto, il centro, il senso di questo unire, di questo lavorare, di questa innovazione che ormai coinvolge molta parte del Veneto e nel quale gli italiani, io credo, comincino a ritrovarsi. Naturalmente la qualità costa un po' di più, la qualità va pagata come tutte le cose. Ecco sindaco, io la ringrazio perché ha messo i puntini sulle i, come si suol dire, qualità e prodotti stagionali. Ricordiamo che proprio queste manifestazioni tipo Fiori d'inverno, ma germogli di primavera, delizie d'autunno sono nate per promuovere i prodotti locali e stagionali. Non dimenticatelo mai voi consumatori. Adesso ci vediamo un altro servizio di cronache trevigiane e poi abbiamo preparato per voi delle conclusioni davvero speciali di questa prima parte, dando uno sguardo anche giustamente alla mostra del radicchio. Ci rivediamo tra poco.